Ciao ragazzi, ciao a tutti, io sono Coma Io sono Johnny Bandicott e lei non si ricordava neanche il suo nome Perfetto! No! Eccoci, ciao ragazzi, ciao a tutti, io sono... Non sapevo se dire Stiamo facendo peg, cioè lasciami stare Stiamo facendo peg o lasciami stare? Lasciami stare Ed è questo l'umore giusto No, è perché ti inizi facendo così Poi mi ha guardato così e mi sono distratta Mi piace la musica Mi piace la musica di Maiko Mi chiamo la musica di Maiko Ecco Jackson, ci bannano Sì, allora Stiamo 1-0 per me E si parte, si parte, livello casual al volo Il livello più brutto del mondo E io sono la siuca e te il gufo Ai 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 Il tuo potere è in Africa Sì, ma fa schifo Che c'è? Che bella quella Il tuo potere è in Africa La piramide di... Era questo che volevi Sì, però potevi anche lanciarla più in là Ma non lo so a te A me mi arriva Joe a picco No, no, tutto un casino della Madonna Ho preso il potere Vai a vedere quanti punti ho fatto 5200 E in compenso ti ho fatto un favore Perché ti ho spostato il power No, ho spostato il power up Buttato nel punto più facile da raggiungere Quindi mosoccazzi miei Quindi l'unica cosa che posso fare È mirare centratissimo qui E sperare che non rimbalzi in altrove Allora, così è troppo da una parte Ti rimbalzi in un bocca In che senso? Dai non lì, non lì, non lì, non Una palla nei denti Non mi chiamo Spiro Non è che di mestiere prendo le palle in bocca e basta Ho pelato Ho pelato Mi canti rinomo quella canzone? No Tanto non ci bandano mica se la cantite Non credo, anche perché così Non so nemmeno se riesce Se l'algoritmo di YouTube riesce a riconoscerla Fa what the fuck Che cazzo è? No, no, questa ce l'ha, copyright Vai tranquillo Piglia Eh Eh, no Eh no Vado qua? No Vado qua? Sì E così non prendi un Kaiser in the middle L'hai fatta apposta? Boo L'hai fatta apposta? Sì, però sono rimbalzato male Se te entri lì comunque è buona E rimira a destra Un'entra mia qui Mira a destra Sta somara Ne hai presi il triplo Di già Male, hai fatto un tiro comunque indecente Non si sa come tu abbia fatto Ma io lo so Ma io lo so Infatti io entro qua Senti, ho cantito o la canto io? Ah Non ti conviene cantarla No, no, no Voglio pensare a vincere Sarà un torneo senso unico questo Come l'è stato più o meno lo scorso Da una certa partita in poi Boo Sta calma Che cazzo vuol dire? Dai, sì Io a 18 e te a 58 E no, c'è sto schifo Sei zitto C'è sto schifo Eh, nulla Finita Questa va a te 1-0 portigo Next level No, vabbè dai Abbiamo ancora possibilità Fa tutto da solo Faccio tutto da solo Perché devo intrattenere Con la mia doppia personalità Non possiamo scegliere il personaggio No, no, dai No Sennò tutti col gufo Oh, oh Gioca subito Ah, io ho il drago e te l'unicorno Tocca a te Eh, sì Il potere me l'aveva buttato un po' più in là Ma vaffan Too cool proprio Oh, sì Oh, yeah Oh, bimbi Che schifo Oh, shit, son 40.000 punti così A schifo Mentre io cercavo solo di prendere quel verde Che lì è rimasto Affogati Mentre che rio Però vedo che comunque Ti destreggi bene fra le palle Complimenti Allora Che è stato? Non lo so No, no No, no Io non lo so Ehm Ma il potere No, il potere non l'ho preso già Sennò bucavo a diritto Allora Faccio il tossico e mi buco Vai Eh no Eh no Ha detto no Non ti ha concesso I rinomani ce ne sono già trovi Gigi, ma va bene Senza offesa per gli rinomani Non ne conosco Nel caso Penso di non conoscerle Comunque Vabbè, magari non lo so Infatti E io non voglio offendere nessuno E invece gli rinomani Li offendo perché sono dei coglioni di merda E basta Allora Avanti E padella Merda A meno 25 ora No, no Che faceva? Super guida Oh Cazzo Sì, ma se non prendi un tondino arancione La super guida Ti servirà per recuperare il buco Che farai nel tuo punteggio Sì, sì, credo Eh, io insomma Oh L'unico, eh L'unico preso Ti è andata non di culo Di più C'è la palla di fuoco Lo so Lo so Lo so Vada e sbonzo lì Vada e sbonzo lì È così che si sfrutta la palla di fuoco Devi rimbalzare sul cesto chiuso Per forza Solo che il problema è capire come rimbalzerà Perché è più pesante E lenta Insomma, quella per masterarla è difficile Penso sia una delle abilità più dure Da poter sfruttare bene Pro tips for peggle Hashtag World championship Mamma mia, che schifo Vabbè, io nel dubbio mirerei a qualcosa di facile da colpire Tipo You boy Stiamo riguadagnando terreno Forse sono anche in vantaggio Oserei dire Sul totale, intendo No, mirai al moltiplicatore con rimbalzo Che cazzo fa? Ma per che cazzo te l'ho detto? Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Qui Eh? Insomma Poi, stronzo io che te l'ho detto È stato bene a dirmi Però, nel senso Sei Sei un po' disabled Ammettiamolo Quando fai ste osse Perché ci potresti pensare un secondino Non mi muovere Tutto Anche la telecamera Tutto Telecamera Webcam da 10,50 euro Porca puttana Io sono di nuovo in svantaggio Guarda Sono sceso da 60.000 a 45.000 Come penso Sì, penso solo a dove andrà la palla Io voglio prendere Voglio fare tipo la festa esterna Vuoi colpire quella? No No, non ci arriverai mai a fare la festa Dei parti dall'alto se vuoi arrivare a quello più basso No, dal più basso Non ci arriva, vedi? C'è questo coso davanti Allora niente, festa extreme Vabbè Allora Vabbè Che vuoi chi appalla il viola? No Almeno potevi provare a colpire il viola sopra di te Guarda Non mi lamento No, ti lamenti no Sei in vantaggio Marcio anche Marcissimo Sta calma, eh Manca la terza No, due eravamo Cioè avevamo letto due Eh, siamo a due su tre No, avevamo due su due Cioè No, no, no Io ti faccio un culo a questo livello Ora che ti recupero Ti doppio anche Perché no Guarda, ci sei te come cosa Io sono la lumachina Ma ora dico anch'io la lumachina Ma tocca a me Vada Che livello di vero Per non sapere Nel legge Nel genere scrive E fa così Eh, hai fatto un bel casino Hai fatto Maledizione Sì Potevo fa No Potevo fa meglio Eh sì Ti hai preso anche il moltiplicatore E hai fatto 26.900 punti Vada, c'è l'orecchino Che vuoi dove? È qui Vedi, vedi? È un orecchio C'è l'orecchino come ce l'ho io qua su Presa Ora però mi serve il tondino Io spero che Dei mori Dei mori No Ma che me ne fa delle kelle Se non posso sfruttarle Dei mori Ricordati dei tondini Ricordati No, l'hai presa L'hai presa Vabbè, qui era più facile Deve entrare lì sotto Sì, ma se c'entri piano Non ha senso Ecco, già così È un po' di spinta E niente Sto match mi sa che va a finire maluccio Va a finire maluccio Qualcuno si è svegliato E ha capito che forse La freccia dove indica va Di solito Senza dire Oh, perché non c'è andata? Ma se mi ravi dall'orecchio di qua E volevi questa di qua Forse non ci arriva Mamma mia Quanto sei punitivo, bimbo E che non ci arriva Sei proprio punitivo Vado, vado, vado Ti sbombolo tutto Nella La voleva anticipare io Con quelle kelle Con quelle kelle Ti va a pizzicare il culo Vado, vado qua Vada, perché c'era lo sfigatino lì Te l'ha deviato Lo sfigatino te l'ha deviato, sì Oh, il tondino Prendi un cazzo di tondino Prendi un cazzo di tondino Mamma mia Devi scoppiare Devi scoppiare Devi No, è che io devo rischiare Devo, devo rischiare Prendere tutti i costi In moltiplicatori Va bene, va bene Perché da una parte Se li piglio Non li pigli te E dall'altra È perché comunque Devo recuperare talmente Tanti punti Che ti servono Io voglio fare anche la festa estrema Con l'inno alla gioia Tanto te l'ho rubato su Animal Crossing Che me lo sono messo io Come inno dell'isola Io Bene Dio Cristo Ce l'ho caro Era un pochino Più indietro Animal Crossing Lui ha iniziato prima E io quando lui doveva decidere l'inno Era un pochino più indietro Allora io ho detto Io metterò l'inno alla gioia Perché è l'unico che so le note No, ti interrompo un attimo Per dire che io volevo farla andare lì Dove c'era la freccia Ma mi è passato un cazzo fluttuante Nel mezzo Mentre colpito Comunque io ero più avanti in game E ho avuto io la modifica prima di te Per farla Non ho potuta fare prima io questa modifica E te l'ho rubato Semplicemente Gente che spamma di quando va a suonare in giro Che non vedo da 18 anni più o meno Sì ma così fai capire a tutti la tua verità Come godo Mi sa che ho perso Posso dabbare ora? Hai perso un torneo prima di Comunque dabba Scrivilo bene Che si veda Ci vediamo alla prossima Ciao Ah ah ah